di fiori non guasta mai, però uno dice è un'immagine un po' banale, specialmente se al mio fianco andassimo a scoprire Fiordaliso. Fiori, Fiordaliso, che facile, un aggancio elementare. E invece no, c'è la Fiordaliso, ma c'è... Ma perché questi fiori? Guarda, perché, sei stato veramente... Perché voglio un bacio da te. Gentile. E te... Perché è il suo compleanno. Oggi è il compleanno di Fiordaliso. Perché mi informo. È stato troppo, sei stato troppo carino, Valdo. Io vorrei non due lacrime. Non mi aspettavo che nessuno... Non mi scendo. No, perché... Ma non mi aspettavo che nessuno ricordasse il mio compleanno. Ma sai, solo noi... tu. No, io e TV Sorrisi e Canzoni, perché siamo andati a scartabellare, il mio collega mi ha detto, guarda che il 19 compie gli anni a Fiordaliso. Però scusa, il fiore mi potevi regalare Fiordaliso. No, ma sarebbe stato banale. Guarda, la margherita da campo, chi hai voglia, ah. Mamma, non mamma, passi, so che in questi giorni viaggi molto, per cui occuperai il tuo tempo. A sentire schiniamo no. Sì, speriamo che qualcuno ti ami, so che qualcuno ti ama moltissimo. Ah, io sì. Sono soltanto affezionato, mio è affetto. Senti Fiordaliso, Sanremo ti ha ridato un sorriso nuovo perché hai trovato la strada giusta. Questa è anche una canzone un po' popolare. È vero? Un poco. Da che cosa ti viene questa battuta? No, così, da voci raccolte. Da voci che raccolte, ti sono state dette. Raccolte. Ma diciamo che questa è una canzone giusta per Sanremo più che popolare. È giusta. È giusta, ma non soltanto per... Ma io poi ci credevo molto. No, però più per Sanremo che forse magari messa in un'altra manifestazione. Io ci credevo parecchio. Questa canzone non mi sono sbagliata, finora. So che però verso nel finale ti sei un po' sfogata, cioè hai sfiorato... diciamo un po' di jazz, hai sfiorato l'interpretazione impegnata. Magari non lo chiamiamo jazz, però diciamo che nel finale abbiamo voluto far vedere Fiordaliso un pochino come canta, un pochino. Fiordaliso canta e bene, oltre a ballare, perché balla, sì, so che fai anche scuola di ballo, sì, ti alzi al mattino. Adesso non è che magari tutti dicono ma come va a scuola di ballo perché non fa la Carla Fracci, però cioè, a scuola di ballo ci si va per muoversi un po', anche se questa canzone non è adatta per muoversi, però... Se venite a vedere un mio spettacolo vi assicuro che so anche ballare. Come balla? So, dato che siamo in ballo, vorrei fare un'osservazione sul testo di questa canzone, dove viene fuori una ragazza che è soprattutto un igienista, perché incomincia col dire che fra le cose che vuole, cioè la luna no, vabbè, la luna. No, la luna non la vuole. Però vuole una baracca sul fiume dove ripulirsi in pace, dove lavarsi in pace le piume. Sì. Questa è una forma di con tante pozzanghere come fanno i gli uccellini, le anatroccoli sì. Poi invece un'altra cosa che veramente questa, giuro che mi ha un po' sconvolto, però è un riguardo verso il pubblico, dice che tu ti vuoi depilare, chiedo soltanto di depilarmi per i fatti miei, e questo no, secondo guarda, me non è depilarmi, è defilarmi. Questo guarda, mi hai fatto bene a dirlo, perché tutti dicono ma scusa, cosa vuol dire questo che si depila per i fatti suoi? È defilarmi, che vuol dire andarsene via. Ah, che è una parola molto, cioè un verbo molto usato dai ragazzi che dicono, oltre a dire cioè, dicono defilarmi. Sai, scusa, mi defilo mi un secondo. Mi defilo un attimo. Ci vediamo domani, adesso mi devo defilare. Sai, Marco, si è defilato. Meno male che non ti sei depilata a Sanremo, perché su quelle scale tutti i pelucchi, pensa al pubblico pieno di pelucchi. Infatti non hai fatto caso che c'era qualcuno che tossiva in giro. Erano i pelucchi tuoi. Erano i pelucchi miei. Chiedo soltanto di depilarmi, se invece ne chiediamo soltanto che canti. Prima però vorremmo salutare un ragazzo che le sta molto a cuore, tuo figlio. Ah, mio si figlio, sì, mi dice sempre mamma, ma tu non mi nomini mai. Figlio, c'è tua madre che ti nomina, sai. Sebastiano. Adesso. Sebastiano. Non è, è il tipico, questo qui è quello e che quello è il segno è convenzionale. La tua sigla, Sebastiano, tua mamma ha fatto così. È il segno convenzionale. Ma è un Sebastiano contrario? No. A volte sì, a volte sì. Allora, a Sebastiano e a tutti coloro che sono contrari, a loro non voglio mica la luna, però no. La Fiordaliso sì. Vorrei due ali tagliante per volare sempre più distante. No, è una baracca sul fiume per pulirmi in pace le mie piume. Un grande letto, sai, di quelli che non si usano più. Un giradischi rotto che funzioni però quando sono giù un po'. Non voglio mica la luna,
non ci si accorge dov'è il sentimento. Nah, tra i nostri rami intrecciati, troppi inverni sono già passati. Nah, io vorrei defilarmi per i fatti miei. Nah, io saprei riposarmi, ma tu non cercarmi mai più. Nah, non voglio mica la luna, chiedo soltanto di andare a fare l'amore, ma senza aspettarlo da te. Nah, non voglio mica la luna, voglio soltanto un momento per riscaldarmi la pelle, guardare le stelle e avere più tempo per me. Nah, non voglio mica la luna, ma voglio solo un po' fare l'amore con te. Nah, non voglio mica la luna, ma chiedo solo di andare, di stare con te. Nah, a Super Classification, c'è Fiordaliso.